pura è spenta a zero a zero asti mi è mancato l'attimo un po' bella questa qua vai che arriva al zito un po' un po' è uno spettacolo questo qua diamo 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 fare una mezza voleno dai shoot com'è? una figata questa se avevi il montese non ti accorgevi neanche devo farlo anche a noi questo eh sì